Sappada, il comune in fuga dal Veneto. Senato vota sì al trasferimento in Friuli. Sappada, a dieci anni dal referendum popolare per il distacco dal Veneto, fa un altro passo verso il Friuli Venezia Giulia. Un passaggio, di fatto, da una regione a statuto ordinario a una statuto speciale. A un mese dalla consultazione referendaria che chiamerà i belunesi ad esprimersi su una maggiore autonomia della provincia, in concomitanza con il referendum Veneto sullo stesso tema, il Senato con 168 sì, un no e 8 astenuti, ha dato il via libera al DDL, che prevede il distacco del comune dal Veneto, e la sua annessione alla regione guidata da Deborah Serracchiani. Il testo ora passa alla Camera. Un pronunciamento così ampio che a Sappada, comune di tradizione tedesca, dove nasce il Piave e confina con l'Austria, è arrivato quasi inaspettato. Tanti forse avevano perso le speranze a distanza di dieci anni da quel 9 marzo 2007 quando con il 95% dei votanti, aveva detto sì all'addio al Veneto, 860 voti sui 903 votanti, pari al 75 e 31% degli aventi diritto, e indicata la volontà di passare in terra friulana. Siamo davvero soddisfatti e a questo punto anche un po' increduli che dopo dieci anni ci sia stato il primo voto, dice il sindaco Manuel Pilleroff, che non risparmia però preoccupazioni per l'ulteriore passaggio parlamentare. Adesso scongiuriamo la beffa della fine legislatura. I tempi per il voto alla Camera, sono stretti e ci auguriamo che possa aggiungere una risposta definitiva. Ora, sottolinea, avanti con la Camera. L'iter è stato avviato da quattro anni e urge una risposta, in un verso o nell'altro. La cosa fondamentale è non lasciarci a metà del guado, dice Alessandro Mauro, coordinatore dei comitati per il referendum popolare. Punto. C'è un'innegabile grande soddisfazione. Siamo orgogliosi di aver portato il caso di un paese di montagna, e di confine all'attenzione del Senato della Repubblica, di cui abbiamo il massimo rispetto. La maggioranza è stata ampia e questo aumenta la nostra felicità. Questo è il momento di ricordare le battaglie durate dieci anni, ma non possiamo ancora cantare vittoria.